Il meteo vi è offerto da... Ben ritrovati dallo staff di meteoincalabria.it. Le immagini del radar della Protezione Civile riferite alla giornata di ieri mostrano il territorio regionale interessato dal passaggio di una linea temporalesca che ha scaricato piogge brevi ma intense su quasi tutto il territorio regionale, come previsto in effetti da più giorni. La situazione a scala sinottica resta sempre caratterizzata dalla presenza di un'alta pressione molto alta sulla penisola scandinava che ha permesso ad aria abbastanza fredda per il periodo di affluire sull'Europa centrale direttamente dall'Artico. L'Italia e la Calabria restano ai margini di tale eruzione fredda, ma saranno alle prese con instabilità che si riproporrà a varie riprese ancora per qualche giorno. Diamo adesso uno sguardo alle previsioni in dettaglio sulla Calabria per il weekend. Oggi cieli poco o al più parzialmente nuvolosi, senza fenomeni degni di nota. Temperature in lieve diminuzione, soprattutto nei valori minimi, generalmente al di sotto delle medie del periodo. Domenica tempo variabile con schiarite e annuvolamenti che potrebbero provocare piogge sparse sui versanti tirrenici del Cosentino, sulla Sila, sull'Ametino e Vibonese. Temperature in rialzo soprattutto nei valori minimi. Analizziamo adesso lo stato di mari e venti. Oggi mari generalmente mossi, con moto ondoso in graduale diminuzione nel corso della giornata. Venti deboli che nelle ore centrali della giornata spireranno da nord-ovest sul Tirreno, da nord su Ionio Crotonese e Cosentino, da est sul resto dello Ionio. Domenica mari generalmente mossi, tranne il Golfo di Corigliano che dovrebbe presentarsi poco mosso. Venti deboli di direzione variabile sul Tirreno, mentre i venti spireranno da sud-ovest moderati su tutto lo Ionio con eccezione del Crotonese, ove saranno deboli di direzione variabile. Per ulteriori approfondimenti vi rimando, come di consueto, al nostro sito internet www.meteoincalabria.it e alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Bene, la puntata odierna termina qui. Auguro a tutti voi un felice weekend.